Apriamo la cronaca con una vicenda che davvero ha suscitato grandi polemiche e molto sgomento. Ricordate il rom che ad Ascoli Piceno aveva investito e ucciso 4 ragazzi perché guidava ubriaco. Si trova agli arresti domiciliari, ma non solo. È diventato praticamente un testimonial pubblicitario per una linea di orologi e di profumi. Il ministro della giustizia ha chiesto di aprire un'indagine e noi abbiamo raccolto lo sdegno dei parenti delle vittime. Quello che sta facendo penso che sia la cosa più ignobile che possa fare una persona. Tristenebra è un nome composto da tristezza e tenebra. Del silenzio era avamposto, professoressa di algebra. Dalla mente matematica, opinione indiscutibile. Una volta era più simpatica, adesso è inarrestabile. È peggio un vecchio povero che un povero vecchio. Il primo in un ricovero, l'altro nello specchio. Un testo nuovo. Ho vinto e ho perso, però ci provo, passo attraverso. Il vostro tempo, la vostra moda, il vostro tempio, la vostra coda. E la leggenda narra che nelle notti più buie si sentono risate e urla provenire dal bosco incantato, il bosco della paura, dove nessuno entra perché ci sono due fantasmi che giocano come bambini di un'infanzia infinita, lontani dal mondo degli adulti che odiano fino ad ucciderli. La loro vendetta è l'ingenuità ed il mondo non può apprezzare né capire la macabra gioia di un bambino che resterà bambino per sempre a giocare con una bellissima bambina morta. Una bellissima bambina morta. E smise di ridere e di parlare, ma non smise di piangere. In quale futuro le onde del mare mi vedranno infrangere? Tutti i miei sogni, tutti quanti, scivoleranno dalle dita, su quelle mani senza guanti, ma l'infanzia non era infinita? Nella terra del Signore, chiamata Terra Santa, c'è una puttana ore che tutti agguanta. Nuda e cruda lei ti afferra, sangue suda è la guerra. Venitemi a prendere, non sopporto questo mondo tetro. Tornatemi a prendere, lo so che mi guardate attraverso il vetro che separa le nostre civiltà, distanti anni luce, ma potremmo convivere. La ricchezza della povertà di un signore che deve sopravvivere. Una leggenda è un mistero, tramandato da generazioni, fantasmi sul fondale nero, voci nel silenzio, canzoni, voci bulgare narra la storia, sirene sagge colate dalle onde, voci di eroine senza gloria, si ode una musica che confonde. Voglio vedervi ballare, senza dovervi sballare, voglio vedervi divertire, senza dovervi rovinare. Satanista per antitesi al vostro branco, infelici, e l'ipotesi è qui al mio fianco, perché credo che non vi soddisfi niente, ed usate la droga come fosse una lente, per ingrandire le vostre paure, per poter dire che avete una scure, per poter accettare ciò che non riuscite ad accertare. Come quella storia che la scuola vi impone di studiare. Perché la felicità è una funzione matematica e per essere felici non serve aver studiato. Logaritmo naturale, esistenza non apatica, cannocchiale del sorriso che avvicina il creato.
Viva la scuola, ma quella di una volta, insegnava disciplina, igiene e canto. Ogni materia interessante è stata tolta, aggiungendo bullismo, sesso e vanto. È il concetto che è sbagliato, come il mondo di oggi. Svengo per ciò che mi hai insegnato, ma intanto sei tu, professore, che t'appoggi.